Il pallone sulla destra e poi toccato ora da Tonev, il lancio in profondità e il cross in mezzo in direzione del numero 11 Falcinelli che mette il pallone in rete e porta in vantaggio il Crotone. Il gol da parte di Falcinelli, subito il Crotone va in vantaggio sul campo del Mappei Stadium, la prima sortita offensiva della squadra di Davide Nicola ha portato il gol del vantaggio. Il gol dunque da parte di Falcinelli, è stato lesto ad anticipare Cannavaro, mettere il pallone alle spalle di Consigli. Versa di Falcinelli che firma la sua doppietta personale 3 a 1 Crotone. Dunque doppio vantaggio per la squadra di Davide Nicola, doppietta di Falcinelli e poi ormai alle corde. E che fai? Ha toccato Sampirisi che gli toglie il pallone, Sampirisi ora gli ritorni, il pallone per Falcinelli! Che mette la parola fine a questa partita con il gol del 2 a 0, la rete di Falcinelli su azione di Sampirisi. Che mette la parola fine a questa partita con il gol del 2 a 0, la rete di Falcinelli su azione di Sampirisi. Che mette la parola fine a questa partita con il gol del 2 a 0, la rete di Falcinelli. Questa vince per Roden, Roden da zero per Falcinelli! Falcinelli! Il Crotone in vantaggio ha comito Diego Falcinelli, il suo quinto per il campionato! Il primo a venanda, l'esultanza di Falcinelli Il Crotone è davanti a Sol Ziro! Bravissimi, giocatori del crotone, trotta, vede Rodin, chi controlla, sente l'arrivo, chi decide o poterà, riesce a servire qua il Cinelli, freddissimo, davanti a Donna Rumma E poi pasticcio a Tattarusano, che errore, arriva il gol di Falcinelli, sull'erroraggio di Tattarusano, il crotone si porta in vantaggio Il crotone in vantaggio, dopo, la sospesione della gara, una faccinelli, si è questo cosa, sta giurando per lui, sta al passivo, già fa per la vita per usare La conclusione di Palatino Pucciari e poi il grande escrutore Il crotone con Falcinelli, se lo merita tutto, il crotone con stavante vantaggio, dopo un grandissimo primo tempo Rodin che passa avanti, grazie a Falcinelli, bravissimo a sfruttare il ballo sulla rispinta di Pugioni Dopo il colpo di Palladino, rivediamo su quella, l'azione del gol Bravo Palladino a concludere col mancino, si salva Pugioni, quarto gol per Diego Falcinelli Sempre più uniter di questa squadra Barberis direttamente verso la porta E finalmente poi c'è l'intervento di Falcinelli Che riporta il crotone in vantaggio Dopo un paio di tentativi, Diego Falcinelli è tornato a segnare Falcinelli in area Rodin Falcinelli La tripletta di Diego Falcinelli Arriva anche il quarto gol per il crotone Crotone 4, Empoli 1, ancora